Miagolina e lo scoiattolo. Dopo la sgridata da parte di Mariola, la gattina fece subito quello che le aveva chiesto di fare la sua padroncina. Seguì lo scoiattolo che si stava dirigendo verso il fiumiciattolo. Aveva un compito importante da svolgere. Avrebbe dovuto lavare il grosso topo per potersi scusare. D'altra parte, con quegli artigli, gli aveva fatto un male bestiale. Con la testolina bassa e un po' dispiaciuta, la felina si incamminò e alla brutta azione compiuta prima ripensò. Comunque, con lo scoiattolo di fronte a lei, si mise a studiare un piano per poter portare velocemente l'acqua che serviva per lavare il grosso animale, anche perché non avevano a disposizione bacinelle per trasportare. Scusa, ma tu chi sei? Perché ti intrometti nei fatti miei? Miau, miau, sono una gattina e mi chiamo Miagolina. Volevo soltanto chiederti aiuto, perché con le tue grosse guance potresti trasportare un po' d'acqua che mi serve per Topolo, il grosso topo da lavare. Squit, squit! Tu sei un'amicia, non dovresti avere paura dell'acqua. Almeno è sempre ciò che ho saputo, quello che mi hanno raccontato. Non ti sei sbagliato! Ed è per questo che a te ho chiesto se potevi darmi una mano qui vicino, non molto lontano. So che stai andando al fiumiciattolo, caro scoiattolo. Come ti chiami? Il mio nome è Alvaro e sono uno scoiattolo che non ama aiutare gli altri. Mi conoscono tutti, come un avaro. Sappi che non imparo, sia chiaro. Allora non saresti neanche un bravo scolaro. Non voglio rubarti le noccioline che hai tra le zampe, perché intorno a me ce ne sono tante. Facciamo una cosa, in modo tale che entrambi ci si possa aiutare. Essendo più veloce di te, raccoglierò tante noccioline e te le regalerò. Ma tu, in cambio, mi dovrai aiutare a portare l'acqua fin dove c'è Topolo, il topo che aiuta il popolo. Squit squit! Mi sembra un ottimo affare, così nulla ti devo regalare. Se vuoi, ho un'idea migliore. Posso evitare di trasportare l'acqua mettendola in bocca, dato che non è bello da fare. Miau, miau. Che idea! Squit squit! Perché non rompiamo quelle due grosse noci e di acqua le riempiamo? Certo, tu non dovrai fare niente, oltre a procurarmi tante noccioline e metterle qui davanti a me, siano esse grosse o piccoline. Miau! La tua idea è molto più bella della mia. Cosa farai prima che le noccioline mangerai? Squit squit! Prenderò quella piccola canna di bambù e farò in modo che l'acqua del fiumiciattolo entri dentro la prima e la seconda noce, accanto a quella foce. Geniale! Niente male! Squit squit! Quando tu le noccioline mi porterai, queste due grosse noci piene d'acqua, ti darò e infine ti saluterò. Te la dovrai cavare da sola e trascinare fino in fondo, dove c'è quella grossa pianta di foglie viola. Ti ho visto uscire da lì, tutta sola. Miau, miau! A
affare fatto! Qua la zampa! Dal giuramento non si scappa! Squit squit! Allora, non mi fissare e mettiamoci a lavorare! Come continueranno le avventure di Miagolina, la gattina birichina? Presto lo saprai, se adesso tu dormirai. Buonanotte e sogni d'oro. Dorme, dorme, Miagolina, la gattina birichina. Dormi, dormi, mio tesoro, fai la nanna e sogni d'oro. Tesoro.